Grazie a tutti. Grazie a tutti. E un giorno ci sembrerà tutto solo un brutto sogno. Abbiamo il diritto di essere felici, Ita. Tutti e tre. È sicuro di averci riflettuto attentamente, Norman? Ha davanti a sé una carriera promettente. È un peccato che... Con tutto il dovuto rispetto... Ci ho riflettuto bene. Devo iniziare a vivere in un modo più normale. Mi sono fatto coinvolgere troppo dagli eventi. Devo... Prendere le distanze. Dammi il rumbo. Tornerà a lavorare per l'FBI? Non lo so. Non le prometto nulla. Può tenere la suari se vuole. Tanto andrà fuori produzione. Tra un mese arriva il modello nuovo. Io... Io credo sia meglio che la tenga lei. È un po' troppo per me. Non mi sarebbe aiuto. Dove avevo intenzione di andare. Nel mondo reale. Come preferisci. Spero che riuscirà a trovare quello che cerca, Norman. Lo spero anch'io. Hai ucciso mio figlio, Scott. Pensavi a lui mentre li stringevi tra le tue braccia? Non so perché hai fatto tutto questo. Non c'è nessuna giustificazione. Per te non posso provare disprezio. Niet'altro che disprezio. Giù. Niet'altro che. Grazie a tutti.